Un carissimo buongiorno a tutti. Leggiamo dal libro di Giosuè, capitolo 7, versetto 5. E il cuore del popolo venne meno e si sciolse come acqua. Affrontare i fallimenti Anche ai credenti con più esperienza capita di imbattersi in un fallimento. E la domanda quando succede? Non è. Come è potuto succedere? Ma qual è il modo giusto di affrontarlo? Concederci pensieri di autocondanna ci viene naturale, ma non ci fa bene. Produce solo scoraggiamento e aggiunge fallimenti su fallimenti. Come conseguenza del peccato di Akan, Israele fu sconfitto in Ai e fuggì dai suoi nemici. Come noi, in risposta alla loro sconfitta, il cuore del popolo venne meno e si sciolse come acqua. La loro fede li abbandonò e il loro cuore venne meno, è scritto al versetto 5. Persino la loro guida Giosuè si gettò con il viso a terra, pensando disperatamente che le cose potessero solo andare peggio. Ti sei mai trovato in questa situazione? Riconosci lo schema? Sconfitta, scoraggiamento, disperazione e ancora sconfitta. Quale fu la risposta di Dio? Alzati, perché te ne stai così prostrato con la faccia a terra? Israele ha peccato. Alzati, santifica il popolo. Versetti da 10 a 13 Edi è un Dio di pentimento, che non si compiace del rimorso. Un Dio che vuole che ci alziamo, non che rimaniamo a terra nei nostri fallimenti. La santità è un percorso, non un luogo. Quando sei fuori strada, il piano di Dio è semplice. Ritornaci immediatamente. Confessa il tuo peccato, come è scritto in prima Giovanni, capitolo 1, versetto 9. Per fede, accetta la grazia e il perdono di Dio e rifiuta la condanna di Satana. Dimenticando le cose che stanno dietro, corro verso la meta. E' scritto in Filippesi, capitolo 3, versetti 13 e 14. Come un bambino che sta imparando a camminare, quando cadi, non restare a terra e non arrenderti. Resta a terra il meno possibile. Rialzati e cammina ancora. Ricorda questo. Il momento che porta la consapevolezza del peccato dovrebbe portare anche la confessione del peccato e la certezza del perdono. Che il Signore ci benedica. Signore ci benedica.